Tiziano Ferro nell'agosto del 2020 ha perso il suo adorato cane Bo. Dopo quattro mesi dall'adozione, in un canile, oggi ancora una giornata di grande tristezza per la morte del suo altro cane, Jake, salvato da una vita dietro le sbarre e dalla cattiveria umana. Con una foto che lo ritrae insieme al marito Victor, distrutti dal dolore per la perdita del loro amato cane, Tiziano ha scritto queste bellissime parole. Jake, ti chiamavo il ragazzo con tre cuori, due dipinti sul pelo e uno troppo grande nel petto, così grande che non ha retto più. Grazie Giacomo per questo anno d'amore perché ci hai dato lezioni di gratitudine e fedeltà, nonostante arrivassi da anni di maltrattamenti e di canile e perché nella tua infinita generosità hai deciso di dare spazio ad un altro di quei cani adulti che nessuno vuole, solo perché la gente non conosce l'amore superiore del quale sono stracolmi. Salutaci boh e sappi che non ti dimenticheremo mai. Ciao Gigio.